Ho conosciuto Dzeko, ho avuto anch'io la mia palestina. Le mura del Manicone erano le mura di Dzeko, e una buzza di acqua confettata ci ha battezzati tutti. Lì dentro eravamo grei e i famigli di Arnato, e c'era anche Messia confuso dentro la folla, un pazzo che gliava il cielo e tutto il suo nome di Dio. Non tutti, brancoli e scegli, eravano con il cielo e intanto una rete oscura ci impriginavano, ma andavano verso la Messia, la Messia di Nostro Signore e Cristo, il Salvatore. I monavati e i sepolti odoravano di incenso, e dopo, quando andavamo, ci facevano un letto in shock, perché dicevano, un pazzo non può amare nessuno. Ma un giorno, da dietro la vela, anch'io mi sono riversata, e anch'io, come Gesù, ho avuto la mia assoluzione. Ma non sono salita ai Cieli, sono discesa all'inferno, da dove riguardo la sua vita, e la nuova di Genico Attica. Grazie per la visione! Grazie per la visione!